Iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video. Amatissimo Signore Gesù e dolcissima Madre Maria, con cuore umile e speranzoso mi avvicino a voi in questo momento di preghiera, chiedendo il vostro divino aiuto e la vostra benedizione materna. Confido nella vostra misericordia e amore incommensurabile, sapendo che siete sempre vicini a tutti noi, specialmente nei momenti di maggiore bisogno. Abbracciatemi con il vostro amore, illuminatevi con la vostra luce celeste, guidatemi nel cammino verso la santità e la perfezione cristiana. O Gesù, Redentore del mondo, con profonda gratitudine, medito sul vostro sacrificio sulla croce, offerto per la redenzione dei nostri peccati. Voi siete il pane della vita, la fonte dell'acqua viva, il sole che irradia luce e calore nei cuori di tutti noi. Voi siete la via, la verità e la vita, e senza di voi nulla possiamo fare. Accogliete, o Signore, il mio animo pentito e desideroso di conversione, e concedetemi la grazia di vivere, sempre più unito a voi, seguendo il vostro esempio di umiltà, carità e mansuetudine. Maria, stella del mare, mamma celeste, ti ringrazio per il tuo sì incondizionato a Dio, per la tua fedeltà e il tuo amore senza fine. Grazie per essere il nostro rifugio, la nostra guida e il nostro sostegno in ogni circostanza della vita. Ti prego, Madre, presentami a tuo figlio Gesù, affinché, attraverso il tuo intervento materno, possa ottenere le grazie necessarie per una vita di fedeltà e di amore verso Dio e il prossimo. In questo momento, vi affido tutte le mie preoccupazioni, le mie speranze e i miei desideri. Vi affido la mia famiglia, i miei amici e tutti coloro che portano il cuore. Vi affido anche tutte quelle anime che non vi conoscono ancora, affinché siano toccate dalla vostra luce e possano trovare la via che conduce a voi. Guidatemi, o Gesù e Maria, affinché ogni mio pensiero, parola ed opera, siano un riflesso del vostro amore e della vostra volontà. Voi, o Gesù, siete il mio salvatore, il mio rifugio e la mia forza. Maria, tu sei la regina della pace, la madre di misericordia, e sotto il tuo manto protettivo trovo conforto e sicurezza. Aiutatemi a essere sempre più fedele a voi, a custodire nel mio cuore la fede e vivere ogni giorno del vostro amore, camminando sulla via che conduce al Padre Celeste. Accogliete questa mia preghiera, o Gesù e Maria, e fate che sia un dolce profumo davanti al trono di Dio. Fate che con il vostro aiuto io possa ogni giorno essere un vostro fedele discepolo, pronto a seguire il vostro cammino di amore, di pace e di gioia eterna. Amen Grazie